vieni se vuoi essere pettinato vieni su vieni su qua non puoi pettinarti da solo non puoi pettinarti da solo non puoi mangiare il tuo pelo allora allora non puoi mangiare il tuo pelo la mamma ti pettina se vieni quassù quassù vieni ti illumino è dai allora sei rincoglionito vieni qui mosè vieni qui guarda come sei carino voglio pettinarti vieni qui vieni qui lui si vuole pettinare da solo e si mangia il pelo si mangia si mangia il pelino con una mano sola hai dei nodi qua di fianco lì voglio andare io ma che vuoi si vuole strusciare ma vuole mangiare il suo pelo sei cannibale sei cannibale guarda che fuori non ci vai che piove vieni qui vieni qui bello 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 mosi hop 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 ora che sembri un manga giapponese è Grazie.